Benvenuti tifosi del Napoli, lasciate un mi piace al video e iscrivetevi al canale per restare sempre aggiornati sulle ultime novità del Napoli. Grazie. Secondo quanto riportato dalla stampa, Conte non si fida né di Juan Jesus né di Rafa Marin come difensori centrali. Il Napoli è quindi pronto a intervenire nel mercato di gennaio per rinforzare la propria difesa. Il tecnico salentino aspetta sapendo che a gennaio non serviranno rivoluzioni, ma qualche inserimento mirato. Ismaili dell'Empoli è in pole position per vestire la maglia del Napoli a gennaio. Il club italiano lavora da tempo sul nazionale albanese e trovare un accordo con l'Empoli non dovrebbe rappresentare un problema. Discorso diverso per Danilo. Lo vuole Conte e lo vuole il difensore brasiliano, ma è un affare che probabilmente si farà in estate a parametro zero perché la Juventus non è disponibile a cederlo. Giacomo Raspadori non ha accumulato molti minuti da quando è arrivato al Napoli. Spazio e gol decisivi sotto la guida di Spalletti, poi ombra con la gestione Garcia Mazzarri Calzona e panchina, ora con Conte che non può garantirgli il posto da titolare. Aurelio De Laurentiis ha sempre considerato l'ex Sassuolo un giocatore incedibile, ma ora, vista la situazione, potrebbe essere disponibile a concedergli un trasferimento. In verità Jack ha bisogno di spazio, vuole minuti e possibilità di giocare per dimostrare le sue qualità e il Napoli in questo momento non sembra la sede adatta per riceverlo. Tra i club interessati al giocatore c'è la Juventus de Motta, che vorrebbe provare l'attacco nel mercato di gennaio. Secondo il Corriere dello Sport, per consentire ciò gli azzurri sarebbero disposti ad aprirsi ad uno scambio. Qual è la tua opinione, tifoso del Napoli, su questi argomenti oggi? Lascia il tuo commento al video e iscriviti sempre qui al canale Forza Napoli.